ma al lettore. La stupidità, l'errore, il peccato, l'avarizia occupano i nostri spiriti e tormentano i nostri corpi. E come i mendicanti nutrono i loro insetti, così noi alimentiamo i nostri rimorsi. Sono tenaci i peccati, vigliacchi i pentimenti. Ci facciamo pagare lautamente le nostre confessioni e nel fangoso sentiero ritorniamo lieti, credendo di aver lavato con vili lacrime tutte le nostre colpe. Sul cuscino del male, Satana Trismegisto culla lungamente il nostro spirito incantato. Il ricco metallo della nostra volontà viene svaporato da quel dotto chimico. È il diavolo che manovra i fili che ci muovono. In ogni cosa ripugnante troviamo un certo fascino. Un passo al giorno, senza orrore, scendiamo all'inferno, attraverso il fetore delle tenebre. Come un povero debosciato bacia e morde il seno martoriato di una vecchia puttana, noi rubiamo al volo un piacere clandestino, spremendolo con forza, come un'arancia vizza. Stipati, brulicanti come un milione di elminti, un popolo di demoni ci gozzoviglia nei cervelli. E quando respiriamo, la morte, fiume invisibile, scende nei nostri polmoni, con sordi lamenti. Se stupro, veleno, pugnale e incendio non hanno ancora ricamato con graziosi disegni il banale canovaccio dei nostri miserevoli destini, è perché, ahimè, la nostra anima non è abbastanza ardita. Ma tra gli sciacalli, le pantere, le cagne, le scimmie e gli scorpioni, gli avvoltoi, i serpenti, i mostri che guaiscono, urlano, grugniscono e strisciano, tutti nell'infame serraglio dei nostri vizi. Ve n'è uno più orribile, più immondo e più cattivo. E sebbene si scalmani con grandi gesti e forti urla, potrebbe facilmente ridurre la terra in rovina ed ingoiare il mondo in un unico sbadiglio. È la noia. Con occhio gonfio di lacrime non volute, sogna di patiboli mentre fuma la sua pipa. Tu lo conosci, o lettore, quel mostro delicato, ipocrita lettore, o mio simile, o mio fratello.